Buongiorno a tutti ragazzi, io sono Karlofg98 e oggi volevo mostrarvi una custom map. Questa custom map l'ha creata un mio amico, si chiama Parkour. Guardiamo un po', ragazzi è la prima volta che gioco, allora leggiamo, qui ci sono dei cartelli. Storia del Parkour, mentre stavo in Milano hai trovato dei diamanti, ma un ladro te li ha rubati. Senza lasciare traccia, ora l'obiettivo è trovare il ladro e i diamanti chiaramente. Buona fortuna, non barare, sono multiplayer. Allora ragazzi ho letto nel file readme, nel leggimi, che è praticamente nel multiplayer lo spawn dove c'è questo cartello qua. Poi per entrare basta rompere la lana e rimetterla a posto. Anche perché non ha senso romperla e stare fuori, perché se no è che l'abbiamo scaricata a fare la custom map. Leggiamo le regole, stupidi bottoni. Allora, non rompere blocchi, no mod come too many items, i diamanti saranno i punti, un diamante un punto. Il ladro è in fuga continua, ma può comunicare con te attraverso dei cartelli. Gioca in pacifica, per i pc lenti mettere la visualizzabilità rendering minuscola, grafica veloce, particelle, bla bla bla, insomma controlliamo. Gioca in pacifica. Su tutte queste cose, ok, ho controllato. No? E' tutto. Divertiamoci. Allora, qui dice. Start. Entro, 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 no, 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 non entro, entro, no, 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 no entrro. No, no, no ragazzi, attenzione, no, entro, no, uddio, no, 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 ho troppo paura. Entro, no, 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 ragazzi. Entro, no, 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 dai. Dai, ho troppa paura ragazzi, dormiamo. No È giorno Non posso dormire Ok stavolta entro seriamente Allora questa stanzina Non sembra molto difficile A dire la verità Ok Sbagliato subito Sì ragazzi questa pozza d'acqua strana Non è sbagliata ma è stata fatta apposta Perché Se uno cade nell'acqua potrebbe Potrebbe semplicemente aggrapparsi Aggrapparsi al blocco finale E quindi avrebbe finito la stanza Quindi diciamo che è fatta apposta Corriamo Ok sono caduto Sei stupido Ok va bene ragazzi Riproviamo Riproviamo Ok Saltiamo Oh no Perché che non corri Io odio quando devi fare i salti in corsa E paura eh Di cadere No Che bella cosa Questa piscina Sta cadendo in continuazione Continuiamo Per accovacciarmi Tengo premuto Shift Così non cado Non cado da Oh no di nuovo Così non cado dal Dalla lastra di vetro Salto Ecco Come no Come non detto Già Salto Corri Shift Bene Bene si ora E come avete visto Non sono caduto nella lastra Ma sono caduto Dal blocco Ora corriamo Boom Sto per cadere Ragazzi stavo per cadere Ok Fatto Questo blocco ci siamo No No Questo mino è ciccione Perché non corri Ciccione Corri Muoviti Ciccione Che non sei altro Un ciccione Eh oh ragazzi Un ciccione Che ci volete fare Oh sei Ce l'ho fatto Oh Mio Dio Oh no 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 Oh merda Oh merda C'è il pulsante Corri No Non vorrete Farmi fare questo Vero Proviamoci Ecco Il ritardo Ok Subito Perfetto Mori E la lava No Mi tocca rifare anche la prima Stance No Non posso ancora dormire Vabbè poco male Tanto lì C'è lo spawn C'è lo spawn Via Comunque da quella lastra di vetro Non è molto facile cadere Ok Ho battuto una capata Nel soffitto Ai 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 ragazzi Fa male Oh che male Che male Non so come mai Sto ancora saltando Mi sta sanguinando la testa La roccia madre è dura Ok Bene Ragazzi Eh dai Ve l'ho detto anche prima Un ciccione Non corre Che ci volete fare Cioè Ormai è È destinato Il ciccione È destinato a non correre Oh si Ce l'ho rifatta di nuovo In corsa Ok Premiamo il pulsante Aaaaa Ok Shift Premi una volta Il pulsante Premiamo Oh mio dio Adesso devo salire sopra le scale Adesso devo salire sopra le scale Checkpoint Ragazzi c'è scritto checkpoint Ragazzi c'è scritto Checkpoint No sono male C'è un checkpoint Spengiamo le luci Detto spengi No non si può andare a letto Ancora il giorno Diamante Spada è diamante La spada ti servirà dopo Dormi Se non è notte Posare i tuoi miei items Per settarla Così quando muori Riparti da qui No non è giusto Ragazzi Non è notte Non posso dormire No Ok Prendiamocela con il bottone Colpa tua Bottone di merda Colpa tua Dai usciamo fuori A vedere la prossima Wow Sei riuscita a superare il livello Ma tanto sono troppo lontano Perché ti posso raggiungirlo E' uguale Io voglio dormire Ora non mi interessi No Accendiamo la luce Detto accendi No Perché non posso dormire Cesta Vuota No Ok Spengiamo Accendiamo Spengiamo Accendiamo Spengi Accendi Spengi Accendi Mi si fulminano le lampadine Ragazzi Lasciate stare le luci Che si fulminano Eh Dopo si fulminano Sono Sono cavoli Amari Eh Va bene Aspettiamo Aspettiamo Che arrivi la notte Intanto Cazzeggiamo un po' Spengiamo la luce Magari Ci concilierà il sogno Io ora me la prendo con i letti Perché è colpa loro Se non posso dormire Se non posso dormire È colpa loro Ok Adesso Adesso sono dentro A letto Anche se non posso dormirci Vabbè Vabbè Ok Ah sono uscito Colpa dei letti Colpa dei letti Oh no Ho sbagliato A chi è ragazzi All'incontrario Adesso me la prendo Con i cartelli Con tutto Con i letti Con le porte Oh Stupidi letti Che non mi state facendo dormire Accendiamo le luci Magari Ehi Accendi Magari succede qualcosa Magari succede qualcosa Aspettiamo ragazzi Aspettiamo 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 che arrivi la notte Ah Oddio Non vorrete dirmi Che devo fare quella cosa Ah no Già L'ho già fatta E' stupido Sono stupido Alle volte Allora ragazzi Aspettiamo la notte Intanto prendiamocela Con i letti Poveri letti L'avrò spaccati L'avrò spaccati almeno 13 volte E meno male Che non si potevano Spaccare i blocchi Vabbè I letti Non sono blocchi Sono blocchi Doppi Lo so ragazzi Mi piace dire le favolari Allora Lì c'è la chest Quindi lì Deve essere Qua Ok Ancora non è notte Ripiazziamo i letti Come stavano Perché li ho scambiati In ordine No Avevo perso Oh Finalmente si può dormire No Spacchiamo il letto Perché non voglio questo letto Dov'è Eccolo qua Sono anche fatto male Ok Dormiamo qui No No Spacchiamo il letto Perché non ho acceso le luci Ai Che cavolo era Accendiamo le luci Allora Cioè le devo accendere dal Volevo accendere dal Guardate dove stavo puntando La leva è lì Va bene Quando morirò Ripartirò da lì Perfetto ragazzi Yes Oh se Ok Cos'è questa cosa La leva Sì vabbè Oh me Non vorrete dirmi che Aspetta Vediamo se ce la faccio No Ok Non ce la faccio Lì Bisogna attivare la leva Bisogna attivare la leva Ok Oh No No Ho sbagliato Dovevo attivarla ora Ok C'è C'è soltanto un problema Come faccio ad arrivare alle scale Allora No Ma da quel blocco là Non ce la faccio No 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 Non ce la faccio Ma ho sbagliato ragazzi Volevo correre ma questo Mino Come voi dovreste Ecco Come voi dovreste sapere Ciccione E mi fa arrabbiare molto Perché non parte Perché non va Non va Non va ragazzi Non corre Non ce la fa Ha finito l'energia Oh Ce l'ho fatta Sì Diamond Oh Bene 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 Impossibile Vediamo se ora sa fare Di felice Oh no Oh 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 Mio Dio Oh Mio Dio Oh No Perché Ce la farò Sì Ce l'ho fatta Ragazzi Ok Adesso arriva la parte Difficile Ok Attenzione No Ho sbagliato Di quanto Se avevo premuto Maiuschi La mia povera Spada E 16 Diamanti No Minecraft Quì Non lagare No È vuota Usciamo fuori Ok Non è notte Lo sapevo già Facciamo lo stesso percorso di prima Magari senza sfidarsi Qui è vuoto Guardate il mio mino Il mio mino Sta faticando Anche a saltare Che è la cosa Elementare di minacraft Cioè di minecraft Cioè se lo mino Non sa saltare Ma cosa ho fatto Cosa ho fatto Minecraft Riprenditi Ok Ok Ci siamo Ci siamo Mio mino Poverino Guardate Sconsolato Sconsolato Povero mio Ok Sono caduto Ce la farò Ce la farò ragazzi Ce la farò Mi sembra proprio di no Decidiamoci ragazzi Faccio o non faccio Lo faccio Ragazzi scusate un attimo Devo attaccare l'alimentatore Perché se no Mi si spinge Ok Sono tornato Ho attaccato l'alimentatore Eh già Già Perché anche lo mino Ha bisogno di ricaricarsi E Si ricarica A 220 volt Alternata Dalla presa Di rete Ma di rete Di corrente Eh no Di rete Per internet Oh no Stavo per cadere Ragazzi Mi sono scordato Di attivare la leva Oh no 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 Ragazzi Sono vivo Per un pelo Devo tenere premuto Maiusco Perché sono Ok Ce la faccio Ce la posso Ok ce l'ho fatta Continuiamo Continuiamo Vabbè Questo qui Era facile Dai Mi ha fatto Milioni di volte Ok Oddio Cosa devo fare Adesso C'erriverò Sei Adesso Io devo Premere il bottone Entra Svetto Ce l'ho fatta Ce l'ho Noi più Bene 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 Ok Si fa difficile Ora per trovarmi Devi scavare Devo scavare Ok Prendiamo Una Una Guarda Una sola Pala Quando dico Una Ragazzi Dico Una Qua Qua Oh no No Lì No Lì No Lì No Aspettate Perché qui non c'era la lava Oh si Ho trovato qualcosa Qui c'è la cesta Cosa c'è qua sotto Qua niente Però Brucia Brucia Oh Si Allora Ragazzi Assicuriamoci Di non morire Facciamo così Prendiamo anche questo blocco Ok Adesso abbiamo trovato la strada Di fuga Si insomma avete capito Dai Premiamo il bottone Ragazzi mettiamo la distanza rendering lontana Così possiamo guardare Scrutiamo Curva C'è una curva Aspettiamo che arrivi Eccoci eccoci Vedo La fine Ok Adesso posso rimettere anche la distanza rendering Minuscola Perché sennò mi lagga troppo Cioè più che tanto Mi lagga Cioè mi lagga Non che mi lagga tanto Mi lagga un po' E comunque da noia Anche se lagga poco Da comunque Perché mi hai fatto male Da comunque noia Ok Ha ha Ti ho trovato l'altro Oddio Come hai fatto a trovarmi Ma non gli importa Le battute Sei stato troppo bravo per me Ma eh Bla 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 Uccidimi pure Ha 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 Muori Struzzo Con la pala Ti do le palettate Cadi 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 Ok adesso entrerai Dove scappi Dove scappi Sei morto Ha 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 Buon Per Me Ok adesso Li mettiamo tutto a posto E no Così Li mettiamo tutto a posto Perché sennò Non vale Ok Così Perfetto Diamanti di rubati Eh pochi ragazzi Avevo scavato Giusto Per trovare un po' Di Giusto un po' Di carbone Un po' Di ferro E mi sono imbattuto Nei diamanti Ma non ne ho trovati Molti Guardate Veramente pochi Giusto Qualche stack Da 64 Allora adesso Dovrei trovare la leva Trovata Lì era un po' Più oscuro Quindi Ho cercato Allora bravo Eh Ora riporta Lì dove sono Prendo il minecart Ok Prendo il minecart Non più Azzicchiamo Ok Cioè Non ha senso Se non metto Il minecart Porcellini Voglio la vostra carne No Minecart No Oh no Vai vai Fermati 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 Bravi Bra Bra Bravi Ecco maialini Voglio la vostra carne Cervello Cioè Carne Voglio carne Voi la date Gratis Vero questa carne Ah no Scusate Dovete pagare Voi La vostra vita Perché io Abbia la carne Ah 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 Sono crudele Vero Poveri maialini Mi dispiace Soltanto A guardarli Con gli occhi È meglio Ucciderli Ok Scaviamoci Una buca E Poi ci seppelliamo La dentro E ci rimaniamo Che dite È una buona idea No Allora Facciamoci una scala Facciamoci una scala Così ci rimaniamo Per bene Allora Scusiamoci Tutta la nostra roba Perché noi Non abbiamo niente Noi siamo poveri In anima In spirito E non Non abbiamo niente No Ho sbagliato Sbagliato Ragazzi Ho sbagliato Ho sbagliato Ragazzi Ho sbagliato Potete dirlo Sono un Gnobbo Gnobbo Sono un gnobbo Va bene Buttiamo via Insieme Perché non ho voglia Di pigliare Tutte le volte Il tasto Getta Eh sì Va bene Ormai rimanerà Così Ehi Vuoi entrare Ok Vediamo un po' No Ho sbagliato Di nuovo Ragazzi Chi dammela Vai giù Allora Me ne serve Due Sì Ok Buttiamo via Anche la palla Fatto ragazzi Vediamo il nostro minecart E viaggiamo Wow Che bei meccanismi Beh ragazzi Tanta roba Noi faccio sempre male Quando esco dal minecart Perché È forte quel pistone Allora Questo è sempre Troppo buio Però la vedo Una leva Servirà qualcosa Vuoi che È Già Mi sembra Abbastanza buia Sì Proprio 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 Premi la leva Non il cartello Ragazzi Ragazzi Che bello Adesso Si è illuminato Proprio tutto Eh Sì Proprio tutto Già Già In questa stanza Non è più buio Ok Adesso Oh Attenzione Cioè Perché sto facendo Ragazzi C'è un problema Io Devo arrivare Lassù In cima No Non lassù Oddio ragazzi Ancora Quanto devo arrivare Lassù in cima Ragazzi Mi sa che Me le devo fare Tutte Queste Steglostone Me le devo fare Tutte Queste Glostone Non cazzo Qui ragazzi Ci vuole troppo Vedete Almeno qui Ci sono le scale Che mi aiutano Non a cadere Non è la torcia La pietra rossa Insomma Scusate Saltare Da esempio Il murino Fa bene Perché prima Cosa ci Sgusciamo Ci lasciamo Tutta la pelle Di un braccio E poi Perché Soprattutto Ehi Soprattutto Perché poi Dopo ci facciamo Male L'omino Si lamenta E poverino L'omino E come sta E Va bene Intanto Ragazzi Io sto andando Avanti Magicamente Non so Come Abbio fatto No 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 Dai Ce la posso Fare Ragazzi Ce la posso Se Ce la posso Fare Ok L'ultimo L'ultimo salto Sì Grazie Scala Grazie Accendi La leva Una volta Attivata Cerca l'uscita È facile Oh Perché Perché si è illuminata Anche qua Su In cima Eh Perché Thanks Thanks For Thanks for playing Ragazzi Mi hanno ringraziato Per aver giocato Bella stanza Ok Ragazzi Ce l'ho fatta Sono salmato A casa Eh Questa è la mia Casa Oh yeah Yes Bravo Hai finito La mappa Metti Di avanti Qui dentro Tutti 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 Ragazzi Solo che La cesta Non va bene Facciamo così E forse Meglio Troppo divertente Ok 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 Ragazzi Stiamo chiamando La cesta Guardate Quanti diamanti Quanti Quanti Di avanti Oh Bene Finito Allora Poi si è davanti Qui sotto Se la mappa Ti è piaciuta Mentre Vuotala Parliamo Che ti sia piaciuta Appropriate Da The VB2010 Guy And Luxy98 Grazie a tutti E due Ragazzi E questa Ragazzi Sarebbe Casa mia Cos'è Questa Roba Questa Non è Casa mia Va bene Esibiamoci Facciamo un Thanks for Playing Grazie Guarda Veramente Ragazzi Grazie Grazie Thanks For Playing Quindi ragazzi Per ora Cioè Per oggi È tutto Dalla Carlo G7 Vantotto Ciao Tutti Grazie Grazie Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh